So, 6 ore e mezzo non qua, via Stella, e a 6 ore e mezzo. E l'ora di Giuga, 6 ore e mezzo ora. E ora d'Ampara? Perché a 6 ore e mezzo tutte le sere, so? Isabelle Antoni! È ora di giocare, andiamo. Che piacere di ritrovare insieme ai Sabiantoni. Noi passiamo una bella stonda insieme con due belle squadre, sempre in pubblico, ben inteso. È tempo da cogliere le trois drôles de dames. Pure di Sciacamana, Graziella Santucci, Hélène Susini e Maryse Casil. Le trois drôles de dames. E cosa di esse io? Mica Bosley, hein? Trois drôles de dames. Posso fare Charlie dunque, hein? Charlie, oui. Ouais. Bon, Faut saisir. pas Bosley. No. Charlie. Non, perché Charlie personne ne l'ha jamais vu, c'est pour ça laisse planer le doute. Parlatemi di chi è una storia d'amicizia. È una storia di amicizia e di musica, anche di teatro. Di musica, tutto. studenti, bon, perché ci conosciamo con Graziella, ben inteso, o canto, a musica, e a musica è stata lei tra di voi? In Parigi, anche con Maryse e qui con Paula. Jean-Paul Poletti. Jean-Paul Poletti. A Gantat. A Gantadago. E poi a Strafar. Continuate a E di cantare? Adrino, anche, Di Adrino. abbiamo giocato insieme. Teatro, canto, Teatro bon. e canto. Continuate le scene o no? Sicuro. Tanto. Yeah. Tanto. Yeah. Bravi, puletti e Sciacamà e nostre drôles de dames. E stasera giochetti contro Nota Bene, Guillaume Bousquet, Pauline Grojkovic e Véronique Braconi. Puletti Sciacamà. Quando ho usato un rimuscio così mi si pare che di una squadra che è giunta a un concar. E siamo venuti numerosi. Aggiunteso. Parlateci di Nota Bene, Guillaume. Nota Bene è un'intrapresa che è nata nel 96 in Casinca, da lì a mamma, e per rispondere a un bisogno di gabi imprese, autori, abbiamo a gestione di esodiame, di isogartulari, di esperti tempo, per rispondere a tutte le domande, voilà, i corrieri elettronici, delle copie, e voilà, facciamo tutti questi documenti così, voilà. Un affare serio. Scartavacci. Come? Siamo scrivano pubblico, voilà. Allez, bon, siete in famiglia dunque. Volete Sciacamà, Nota Bene. Continuate a Sciacamà, che è tempo di salutare Patrizia Cadacceca. Buonasera, salute. E a me Sabiantona. Ecco. Allez, cominciamo a giocare un po' a raffica. Ci riscaldiamo appena un po' a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile a 6 domande, E biglietti, 20 punti, quando la risposta è giusta, ben sicuro, ben sicuro. Allez, si comincia anche la prima domanda. Quanto premi Nobel ha ricevuto a Marie Curie? Allez, Nota Bene. Due. Ecco, risposta 1. Risposta 1. Allora, o primo era in 1903 con marito per Visiga e l'altro da sola in 1911 a Ghimiglia. Ecco. Seconda domanda. In che regione di Corsica si svolge a fine di luglio a corsa detta di Via Romana? Bon, Nota Bene. Di nel nostro Rudione e di Norizza. Norezza. Carpinedo, o paese stesso è Carpinedo. La cittiamo o no? Di Orizza. La cittiamo, allez. Allez, un'altra domanda. Cerchiamo un animale che giova da insegna per un paese du Canada. C'est l'emblème du Canada, voilà, pour faire plus court. Allora, Dicerebbe l'orso. l'orso. No, uso cucino. Ah, le grizzly.
Le grizzly. No, uso cucino, carnale. Più ciugu. O gastoro. Ah, questo. Sai più. Non da vede. Non da chi beve. Allez, un'altra domanda. Come a seguito di espressione che la duri? Chi ha seguito? Gellaluri, oh gellaluri. Ah, io so. Pane anco e fighi maduri. Ecco. Pane bianco e fighi maturi, bravo. Le drôle de dame. Bon, qui s'agit, mi sembra che potete rispondere. Come è chiamato un metro di Londra? Bon, Guillaume, elle, non aspetta mica, piccia. Guillaume, Underground o Subway. Sì, bende. se vuole dire metro, l'underground. Underground e uso segno U. No, Il tube. Forse il tube. le tube è giunto troppo tardi. Ah, allora. C'était il tube. Ma l'ultima domanda. Des déficients. Vieni a ballare, la vita è troppo amara. Una chitarra sento sudare. Di chi canzona so rigacciati sti filari. Non sta. Mi aspettate, hanno picchiato prima. Dacci la risposta. Appoggiali in alto. Di sicuro dopo marcia amica. Dacci la risposta. L'ultima strinta. L'ultima strinta, ecco, buona risposta. Sono quelli che contano, Bon, 0 punti. Bon, è Marigoula, è Marigoula. 80 punti. La nota bene, siete in testa per ora. Ma va, mica di più, e me la giocava via via. E via via. Non c'è bisogno di appoggiare un tuo funzo. Il y a 4 domande, una presa all'altra, 3 proposte di Patrizia. Rispondete, pigliate il tempo, non ci risponde, pigliate 20 punti. Ma se vi sbagliate, se vi sbagliate, vi cacciamo questi 20 punti. E ora cominciamo con le drôle de dame. Giusto pigliare il tempo di riflettere ed ascoltare questa domanda. Chi città sarda è famosa per i suoi affreschi e i suoi banditi? Dra, Alghero, Mammoiada o Orgosolo. Ville de Sarthe, connue pour ses bandits et ses fresques. Ecco. Allora, Orgoso. Orgosolo, bravo. Orgosolo, risposta Orgosolo, c'è proprio una tradizione in affresco, affreschi da d'antagni parlano di tutto, di politica, d'umano, parlano di guida tradizionale, bastoreccia, dunque è famosa in Usagida, per i suoi banditi, d'altronde c'è stato un film che è stato girato negli anni 60, mi pare, Banditi a Orgosolo di Vittorio di Setta. Ecco. Ecco, e tocca a nota bene di rispondere. Qual è Isabelle Mebarak? Tra Shakira, Lady Gaga o Rihanna? Shakira, va ti aiuta, il suo nome finisce in qua. Rihanna. Tamanta aiuto. Puoi ripetere? Shakira, Lady Gaga o Rihanna? Ma Lady Gaga. Lady Shakira. Gaga. No, dire Shakira, tu vois, a Zabi, a Véronique. Allora. Tu ascolta Eone. Avete perso 20 punti. Allez, terza domanda. Le drôles de dame. Qual è che ha fondato l'Accademia francese di Enadio di L'Accademia francese di Enadio di Enadio 1635. Molière ou Cardinal Richelieu aux gens de La Fontaine. Molière ou Cardinal Richelieu aux gens de La Fontaine. Qui normalmente a Zabed. Richelieu. Ecco. Richelieu, risposta buona. Risposta buona.
L'ultima domanda. Chi erano i due altri nomi, mica casata, di Pasquale Paoli? Allora, Pasquale Paoli aveva come altri nomi Antone Iagintu, Filippo Clemente o Filippo Antone. Antone Iagintu, Filippo Clemente o Antone Filippo Iagintu. Antone, no. Antonio Iacinto. No. No, dirà Filippo Antone, Bon, Iagintu è capita, dirà Uabo Clemente o Fratello, si può anche ben sa chi portava si nomi qui, ma no. E questa varia via avete perso assai punti, 40 punti per ora. Allez, ci E- arriviamo. Di Ribiali. Le drôles de dame, 80 punti. Oh, che bene. Siete passati in davanti. E così su Yogo. Non su di continuiamo a salutare qualche sportivi, quelli di Santa Maria, di una corsa, di una socio di noi, sono sportivi. Sono sapientoni di noi, ciò a dire, sono con noi, vi salutiamo. A ringraziarvi di essere con noi stasera. E noi dobbiamo andare a Dracula. Dracula, domande preparate dai nostri amici e candidati e ora cominciamo anche quelli che sono in rete per ora. C'est serré quand même. E questa domanda che è stata preparata è assai difficile. Ma quantunque sono simpatici perché c'è una scelta. Dunque, ascoltate bene. Chi è a comune a più ciuga di Corsica? A più ciuga. Tre possibilità. Campo, i piazzali d'Alesani e Calinzana. So è piazzole dalle sa? I piazzali. Piazzali, i piazzali. È scritto piazzali. Norizza. Et l'autre, c'était Calinzana. Non. L'autre avant. D'après ça, voi. Camp. Campo, Brimo. Au prime. Campo. Chi dite? No. Mica una risposta. I piazzali d'Alesani. Sì. 0,7 chilometri quadrati. Sì. Vabbè. E cosa è a comune a più maiori a Corsica? Fallait me taper ou me le dire. Di erano i Brobos, di Calinzana. No, a più maiori, a sapete o no? No. Di Corsica. Ah, di Corsica, di Sartè. Sì, di Sartè. Ecco, allez, hanno preso 20 punti, ma potremmo scambiare cose. Allora, anche questa trappola. Allez. Bon. Allora, ascoltate bene. In da corsa di Santa Mariaccia, ne abbiamo parlato, te. A che piazza si trova uomo dopo è doppiato un secondo? Volete riflettere appena? Alla seconda piazza. Piccola trappola, di sicuro a seconda piazza. Abbiamo provato di mettere dubito, ma boh. Bon, Nemica. 80 punti dunque. Per le drôles de dame. E allora, 100 punti per... Nota bene, bravi. Vediamo e rispondi, Allez. E allora, se la continua così è un cuscia a capo. Une énigme, 5 indices. Au premier indice, vous trouvez 60 points, un capital qui font de 10 points à chaque nouvel indice. E per ciò che noi cerchiamo stasera, basta sta assente i nostri indizi, anche Patrizia, e forse conosce un po' di vole. Ecco, cerchiamo qualcosa. Dunque, il primo indizio, per certe donne, appena speciale, per dirla, so un mezzo di trasporto appena speciale con non ha bisogno mica un permesso, allez. C'è manco bisogno di un permesso. Mezzo di trasporto, dunque, certe donne, Un transport un peu spécial quand même. Ah,
Se hai un'idea, potete fare una proposta, non si perdi mica punti. Secondo c'è senza permesso. L'espèce de petite voiture. Senza permesso. Pour les enfants. La bicicletta. Un altro indizio. Allora, indizio, lui, un scrittore francese di XVII secolo, ma pigliato un nome. Ah, oui, non, Patrizia. Non, Patrizia. Ma pigliato un nome, mica a me, Oui. a fare qui. Je sais mon nom, mais Calèche. Dis, tu perds 2 points. No, manco un'idea. No. No, non perdete mica punti, potete fare una proposta. Dunque, di un nome tradotto in francese, ve la sicura. Allora, Ecco, un altro indizio tre, indizio allora. pa 40 punti. Adiuvato trima tanti citelli e faccio giucca i più maiò. Ha giovato prima i zideli e fatto yoga in maillot. J'ai fait trembler beaucoup d'enfants. Peut-être. Mais je fais jouer les grands, les plus grands. Ha giovato yoga in Se hai maillot. una proposta, Ah, arriva. poi sei un cavallo. O cavallo. Non so. No, non è mica un cavallo. Petit-le. Nemico un animale. No, Ah, non è un mica un oggetto. animale. Allora, continuiamo. Allora, un altro indizio. continuiamo. Indizio 4. In una canzone di Carlo Rocchi sono un simbolo di un amore illuso. Ah, Ah, la chanson de Charles. oh, Fortuna, c'est une chanson. symbole de l'amour déçu. Dans une chanson de Carlo Rocchi. Yeah. Il mais pas. Oui. Manco un'idea. C'est ça. c'est qui sont dans la... L'ultimo indizio. Se non avete mica idea. E giochiamo pa a 20 punti. Bugiarda o traditora, ma Famiglia. per spazzà mi potete va confidenza. Allora, No, io pensavo alla scopa, ma... no. ma, pensa te, ma eh? era ora. A scoba, ben inteso, a scoba chi gioca tanto a fare. Io a spazzola un mezzo di trasporto e streghe. Ben chiaro, tutte le streghe bigli non la vio di Ecco. Corsica, Corsica, sappiamo. Dunque, dopo c'è di noi, un fatto che i nostri antichi si ne aiutavano in noi da legno per fare le famose bippe di scoba e poi di noi a scoba traidora, quella leggenda di Ascoba che ha tradito a Gesù quando era perseguitato, scupitando. Dunque esige in noi, non c'è mai entra in casa a scoba verde, a spazzola, che si si ne aiutava a tempi va, e poi chi si bodina a scoba, la bruyère, che si ha rubato questo nome. Dunque, ecco, è Carlo Rocchi a canzone di ha fatto come la scoba e fiorito una granado. Che a Sabientona e a Zucca. E così, è così che lo viaggia su gioco. Un duetto che marcia così. 80 punti, le drôles de dame. Bravo. E 120 pa. Andate bene, bravi, siete in testa, ma avete capito che li cantano, E posto che li cantano, e mi ritrovato la gatta cieca. E allora qui, ciò le risponde. Una risposta buona, 10 punti, ma se vi sbagliate, vi facciamo 10 punti e l'altro ripigliano i vostri 10 punti che sono stati persi. On va jouer en musique, évidemment. Oui, c'est... Interprète, titre de la chanson, Perawa. Siete pronti? Allez, ascoltiamo un primo. Hurry, boy, it's waiting there for you. Gonna take a lot to drag me away. È conosciuta questa qui. ouais, mais pas le dessus. Ah, enfin, Oui, mais oui. Pas le titre. enfin. Africa! Et alors qui c'est? Totò. Allora, Totò, Africa. Totò, qual è? Totò. Quello conosciamo Totò, tutti. Totò Africa. Totò, Risposta 1.
Sono sicuro che questa qui la conoscete. Ouais, C'est Patricia Paul. Patricia Paul. Désiré de le titre. La scritta per la sua viola quando è nata, la sua viola che si chiama Come si chiama? Livia. Forse. Livia. Elle me souffle et j'arrive pas à voir. Patrizia comment Poli c'est. dirà Lesia. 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 Olivia. Sì. Allez, Oh, bon. potremmo li rispondere con questa qui? C'est le Quatrième et... Axel un peu. C'est de la voix. Marc Lavoine et Claquette. Casomai, continuate a discorrere, fate come se non ci siamo mica, Marc Lavoine et Claquette. Marc Lavoine, chi è di sicuro? Et Claquette. Oui, mais chi cantaneghi? Il titolo. Una bella maniera di perdere 10 punti in questa canzone. Je ne veux qu'elle. Che Ringo l'ha cantato di nuovo. Non era mica la stessa canzone. Bon, allora, Poiremo torna con questa qui. Maïpêche. Maïpêche. Non, c'est Maïpêche tout court, mais le titre, en fait. Chaque fois, on fait... Allora, le drôles de dame. Maïpêche, ma udit ou... Maïpêche en Maïpêche, cui... avec Itia Michele. Siamo a Cialesi. E la canzone di ieri. C'est pas grave, hein, vous les avez pris quand même les 10 points. Sì, ma poi la risposta comunque. Chi diera la Mi risposta? pare che la sia a te a Corsica Regina, no? Ecco, a te a Corsica Regina. On va sauver l'honneur avec les drôles de dames. On écoute cet extrait, je veux le titre du film. Ascoltate. La musica di Ennio Morricone. La brute et le la truand. musica. Guardate, una seconda, una seconda. Maris. Marisi ci dice. Le bon, la brute et le truand. Risposta buona! La emovata, oh! Quantunque! Oh! Più Ennio Morricone, Bon, allora fammi le cantare appena anche a elle. Allez. Quoi, le bon, la brute et le truand? Bon, non, je sais pas chanter. Graziella. Vas-y, laisse-les chanter autre chose. Una piccola canzone, allez. Io Grazilla. Ciao chi ti Appello, ciao. viene? Celle d'hier soir, là, avec le riff. Celle d'hier soir. Oh, toi l'ubonte, ci luce la luna, e stelle in cielo, una manca mancuna, dormi, appena difficile. Bravo, bravo. C'est tout, c'est tout. Il n'y a que de la Saint-Piantone avec un public extraordinaire qu'on peut vivre de des moments pareils. Merci encore, Graziel. Avec vos amis des drôles de dames, compiete l'emissione en coup. 70 punti, bravi. E i nostri sabiantoni stasera sono bene ben inteso, un coup 150 punti, bravi, avete vinto. Allez, è ora di regali. Cu a Fnac d'Aiacciu i nostri vincitori hanno da Podesta, Santa Musica, Fabelli Rigali e Ledie. L'altri sanno da Gampa, qui i prodotti industriali di Corsica Gastronomia.
E qua ringraziamo il pubblico stasera. Vi siete compatti con noi? Sicuro. Di sicuro, spero. I Porteremo. nostri sapientoni a ringraziare di noi le trois drôles de dames. È stato un piacere ringraziarvi Patrizia. Di nulla, grazie a voi, grazie squadre. Ci ritroveremo da qui poco, non tua via Stella, ma solo qui non tua via Stella. È tempo di ritrovare l'informazione. Allora, a presto, ciao!